Ciao a tutti, benvenuti al Moto Festival. Oggi siamo con Andrea Silva, responsabile comunicazione BMW Motorrad Italia. Buongiorno Andrea. Buongiorno, ciao. Abbiamo invitato più in generale BMW per parlare di tecnologia, perché BMW è una di quelle case più attente all'innovazione ed è una delle poche che può anche contare su un vantaggio in più, che è il travaso tecnologico dalle 4 alle 2 ruote. Quanto è importante? È importante perché ci dà un vantaggio competitivo in termine tecnologico che è significativo. Questo lo abbiamo visto nel corso della storia sia per i motori a combustione interna sia oggi per quella che è la sfida della mobilità elettrica. Entro subito nel vivo allora della mobilità elettrica, no? Col CE04, che è un concentrato di tecnologia a proposito derivata anche dalle quattro ruote, perché comunque batteria e Motore. propulsione, esatto, derivano dalle quattro ruote, tecnologia che ha permesso di liberare anche la creatività, perché tutti i volumi sono stati rivisti e il risultato è un design di assoluta rottura. Esatto, design di rottura sicuramente è la definizione più importante. Il fatto di non avere i vincoli storicamente imposti da un motore endotermico ha permesso ai designer di partire da un foglio bianco per quanto riguarda il design in senso lato, quindi non solo l'aspetto estetico ma anche quella che è l'architettura del veicolo stesso, permettendo di adottare soluzioni assolutamente favorevoli ad esempio al bilanciamento dei pesi al baricentro, come giusto per citare la batteria messa orizzontalmente sotto la scocca e anche di conseguenza la possibilità di avere un design unico che sicuramente non lascia indifferenti. Parlando di innovazione non si può prescindere dalla connettività sia del pilota, di chi guida proprio al veicolo, sia di come i veicoli ormai siano connessi e traggano informazioni dal mondo che li circonda. Questo ha due vantaggi. Il primo è sicuramente una maggiore sicurezza, cioè come la tecnologia aiuta i motociclisti oggi. È un capitolo importante questo perché è un tema su cui abbiamo investito nel corso degli anni. La possibilità di avere il pilota connesso al veicolo, come ad esempio attraverso quello che sul nostro catalogo si chiama connectivity, è sicuramente una funzione molto importante per il comfort e la sicurezza di chi guida, in quanto il pilota attraverso il proprio smartphone diventa parte integrante del veicolo e è possibile comandare le principali funzioni dalla stessa interfaccia del veicolo, quindi mi riferisco ad esempio ai blocchetti dei comandi. Questo permette di gestire non solo l'aspetto di connettività telefonica in modo sicuro mentre si guida, che soprattutto su un veicolo destinato all'uso urbano come il C04 è un aspetto molto importante per noi, ma anche la connettività a livello di sistema di navigazione che viene integrato in modo cartografico sempre sul display, piuttosto che anche l'infotainment, quindi la musica e quant'altro. Questo è un aspetto che è rilevante per quanto riguarda la sicurezza e pone le basi per tutti gli sviluppi futuri di quella che può essere la connettività, la cosiddetta V2X o V2V, su cui stiamo già lavorando con il consorzio con cui siamo associati e che abbiamo fondato oramai qualche anno fa. In casa BMW però sicurezza è anche sistema e-call, ne abbiamo parlato diverse volte, vuoi spiegarcelo nuovamente? Sì, il sistema iCall è un dispositivo che abbiamo visto nascere sulle quattro ruote e che siamo stati pionieri nel mutuarlo sulle due ruote. È un sistema molto importante ai fini della sicurezza, dove se una persona è fortunata non si accorge neanche di averlo, ma nel momento del bisogno è veramente una discriminante, perché permette in modo automatico, anche manuale, ma diciamo fondamentalmente automatico, di attivare una chiamata di emergenza verso una centrale operativa che è disponibile sempre, quasi in ogni parte del mondo, e permette di fornire soccorsi immediati a chi ha bisogno. Stiamo parlando non di soccorso stradale, che per quello ci sono già altri prodotti nel caso nostro come le mobile care che vanno ad assistere il pilota in caso di bisogno, ma parliamo proprio della attivazione dei soccorsi di primo intervento che in caso di una situazione
diciamo sfortunati, in cui magari è successo un incidente, i sensori della moto identificano la caduta della moto o una situazione di pericolo e attivano appunto i soccorsi che si mettono in contatto, e se si verificano le condizioni per cui devono intervenire, in modo molto rapido, grazie anche alla localizzazione GPS, corrono in aiuto. Quindi connettività come sicurezza e soccorso, speriamo mai, ma anche come servizio, soprattutto in ambito urbano. Già un po' l'hai iniziato a parlarne, c'è bisogno di informazioni. Motociclisti e scooteristi hanno bisogno di informazioni mentre guidano e BMW come è andato incontro a questa necessità? Hanno bisogno di informazioni mentre guidano in modo sicuro, perché oggi le informazioni a disposizione del pilota sono tante, perché ci sono le informazioni del veicolo, tutte quelle legate alla connettività, e anche quelle renderle disponibili in modo da non distogliere attenzione alla guida, che poi è sempre l'aspetto fondamentale della sicurezza importante. BMW sta lavorando in questa direzione innanzitutto estendendo su quasi tutta la gamma display a matrice attiva grandi, visibili, leggibili, che riescono a far visualizzare al veicolo tutte le informazioni che possono servire al cliente. La navigazione è una di queste funzioni, che soprattutto nell'ambito urbano è sempre molto importante, e appunto i servizi legati alla connettività della navigazione o degli eventuali pericoli della strada, come stavo dicendo prima, sono importanti, perché la possibilità di avere un modello anche previsionale, ovvero sia che mi avvisi in anticipo di eventuali situazioni pericolose che posso incontrare lungo il percorso, ecco, quello è un aspetto che ha un certo peso. E torno a quello che dicevamo prima, che BMW è uno dei brand che partecipa e ha fondato il Connected Motorcycle Consortium, che lavorano per definire degli standard di comunicazione per tutte le tecnologie V2V, quindi la connettività tra i veicoli che stanno circolando, e V2X, quindi la connettività dei veicoli con le infrastrutture, in modo trasversale, quindi non solo limitato al mondo delle due ruote, ma anche quelle delle auto, per avere una quantità di informazioni importanti ai fini della sicurezza preventiva, come mi piace definirla in questo caso. Andrea, cambio un po' fronte, ritorno a parlare di tecnologia come approccio, perché non si può prescindere dall'aspetto ecologico. E a me ha stupito come BMW sia dagli anni 70 che ha una figura preposta, un responsabile per l'ambiente, che proprio integri nella produzione anche gli aspetti ambientali. Sì, oggi parliamo molto di sostenibilità. Per il BMW Group è un aspetto che è alla base della strategia e che ha radici indietro, perché stiamo parlando di mal contati una cinquantina d'anni fa, Secolo, sì. dove per la prima volta defini un responsabile per la tutela ambientale, quindi che avesse potere di influenzare tematiche legate non solo ai prodotti, ma anche alla produzione, che non ha un aspetto secondario per quanto riguarda l'impatto sociale. La sostenibilità poi all'inizio degli anni 2000 è diventato uno degli elementi fondanti per definire la strategia del BMW Group, che ha permesso di dar vita negli anni dopo, insomma negli ultimi 20 anni, a prodotti e prototipi assolutamente focalizzati a avere un approccio di grande tutela verso appunto la sostenibilità ambientale. Quindi propulsione elettrica, ma c'è anche tanta ricerca sulle propulsioni tradizionali, la benzina, e anche sull'idrogeno. Cosa bolle in pentola? È giusto dire propulsione elettrica, ma non solo propulsione elettrica, perché sicuramente è una forma di propulsione che durante l'utilizzo non genera CO2, e dove anche le recenti normative stanno indirizzando di lavorare, ma non solo, perché ci sono tante altre opportunità. Noi continuiamo a credere ad esempio nel motore a combustione interna e continuiamo a svilupparlo per avere prodotti sempre
più belli da guidare nel rispetto delle normative ambientali e pensiamo che nei futuri sviluppi ci sia margine di renderli sempre più a basso impatto ambientale durante l'utilizzo. Ma non solo, abbiamo creduto e crediamo nell'idrogeno, abbiamo visto già anche qui 15-20 anni fa una auto con motore a combustione interna, usando l'idrogeno come combustibile, ma l'idrogeno può essere anche l'opportunità di altre forme di propulsione, come, giusto per citare una, le celle a combustibile. Quindi la partita è aperta, è ampia e è giusto lavorare nella direzione di uno sviluppo non focalizzato su una tecnologia, ma che contempli più scenari per essere sempre pronti a combattere, a giocare da protagonista a ogni sfida. Perfetto, grazie Andrea, io ti ringrazio di aver partecipato al nostro Moto Grazie a Festival voi. e di averci parlato un po' di BMW.